Su uno sperone tufaceo, tra le alte forre di due fluenti del treia, nasce la bibita castellana, un'acqua pura e leggera, ideale per la vostra idratazione giornaliera, ricca di arsenico, povera di sali minerali, favorisce la dissenteria, stimola la nausea, imbottigliata così come sgorga dalla più antica fontana di Civita. Vita sana, bibita castellana. Non c'è credi? E' domani, chielo? Aspetta, c'è la undicesima. Ho detto una decina. Sì, prego, può partire. Siamo in onda? Sì. Scivita, mi sto prendendo per il culo a tutti quanti. No, laverete il cazzo. Florino, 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 di malduco di taglierini, schiziani, di taglierini, schiziani. Allora, bisogna subito. Zitti, non lo distraete Pronto? Vai Altyazı M.K.